Mentre fino a qualche anno fa il motorino si guidava senza casco, ultimamente a Favara l'uso dei caschi a scodella è un fenomeno sempre più frequente che interessa maggiormente la fascia giovanile. Il motivo dell'uso dei caschi non omologati non è ben chiaro, ma molto probabilmente si tratta puramente di un fatto estetico, una moda da catalogare come pericolosa e fuori legge. L'utilizzo dei caschi a scodella non è adatto per la guida di alcun tipo di motociclo o ciclomotore. Secondo la legge bisogna usare caschi di tipo integrale, gli unici ad essere omologati in quanto forniscono la giusta protezione in caso di caduta o urto. Sin dal 2001 la normativa vietava la vendita di quella scodella, ma l'uso era ancora consentito sui cinquantini fino al 12 ottobre del 2010. Questa falla era una delle tristi tradizioni legislative introdotte per non creare troppo danno alle industrie produttrici di motociclette. Con l'introduzione del casco obbligatorio si era infatti previsto un crollo delle vendite delle due ruote. La possibilità di usare il casco scodella, universalmente conosciuto come DGM, la sigla di omologazione che lo identificava, per i motorini doveva servire a evitare questo tracollo. Si ingenerò una crisi degli utenti per l'uso obbligatorio del casco sui motorini che durò poco meno di 2 anni. Chi viene sorpreso alla guida di una motocicletta o motociclo di qualsiasi tipo e potenza, senza il casco integrale o con uno non omologato con un casco non allacciato, è punito con la sanzione pecuniaria da Euro 80 a Euro 323. È previsto anche il fermo amministrativo del veicolo per 60 giorni e la decurtazione di 5 punti della patente nel caso di conducente maggiorenne senza casco o di conducente maggiorenne che trasporta passeggero minorenne senza casco. Ultimamente, nella città dell'Agnello Pasquale, i controlli da parte dei carabinieri della tenenza di Favara sono incrementati e hanno fatto sì che il numero di coloro che usano caschi a norma di legge sia in aumento.